Un buco nel cuore. Ancora qui, ancora tu. Mentre l'eco di noi s'avvolge nell'aria, mentre il vecchio di noi racconta una storia. E se poggi l'orecchio, e se poi ci fai caso, questa storia di noi è un passato nervoso. Ancora qui, ancora tu. Mentre il tempo di ieri sfacciato m'osserva. Mentre il meglio di noi lentamente mi spoglia. E se poggi lo sguardo, e se poi ci fai caso, questo tempo di ieri è un passato geloso. Ancora qui, ancora tu. Mentre questo sorriso, ricco d'odio ed amore, mi parla di noi e di un buco nel cuore.